Seconda giornata di interrogatorio in procura a Venezia per l'ex assessore comunale alla mobilità Renato Boraso, arrestato con l'ipotesi di reato di corruzione e unico tra gli indagati ancora in carcere, quello padovano, da un mese. È arrivato poco prima delle 11, uscito verso le 17. Non rilascio dichiarazioni, scusate. Il suo legale ha ribadito quanto già detto ai nostri microfoni telefonicamente nelle scorse ore, di non voler rilasciare alcuna dichiarazione fino al termine dell'interrogatorio che con tutta probabilità sarà la prossima settimana con il terzo round. In questo momento preferiamo non fare dichiarazioni e aspettare, farci sentire, confrontarci con i pubblici ministeri. Boraso è chiamato a rispondere di 12 episodi di corruzione che lo riguardano relativi a destinazioni d'uso di aree commerciali, un parcheggio a ridosso dell'aeroporto di Venezia e trattative immobiliari di vario genere. Operazioni per le quali si sarebbe appoggiato a società immobiliari da lui controllate facendo favori in cambio di mazzette. Nella vicenda rientra anche la vendita di Palazzo Papadopoli al magnate orientale Kwong, anche lui indagato, con base d'asta progressivamente ribassata da parte dell'imprenditore dell'area dei Pili di proprietà del sindaco di Venezia Brugnaro, indagato a sua volta. Lunedì scorso, le prime 8 ore di fronte ai PM Baccaglini e Terzo, Boraso le ha dedicate a un'introduzione generale per contestualizzare la sua attività di amministratore pubblico e di mediatore immobiliare. In questi interrogatori invece si entra nello specifico. Intanto è stata accolta l'istanza dell'avvocato Pauro, quindi Boraso potrà ricevere la visita del figlio in carcere come richiesto, che con buona probabilità sarà nel fine settimana.